Oggi niente intro, voglio partire subito. È uscito X2 di Sick Luke, il suo primo album da produttore, il suo primo album ufficiale. Che dire, il primo singolo estratto è stato La strega del frutteto con Chiello e Madame. Io l'ho reactata e vi lascio il link in descrizione. Prima di cominciare vi invito a lasciare un mi piace così su fiducia, ma anche a iscrivervi al canale qualora non lo foste. Qui sotto in descrizione trovate anche tutti i miei social. Partiamo dalla prima traccia, Notte scura, con Gazzelle e Tedua. Nella notte scura, pieno di mostri, io non posso sentire la sua voce. Ogni volta che non ci sei tu, che non ci sei più. Va bene. Sconosciuto ormai sono come te. Scapperò bello. Dal resto temendo gli sbirri. Pieno di mostri. Bella la produzione. Mostri, ma non c'ho più paura dei rigori bui. Le notti in giro come quattro ragazzi. E faccio finta che sia ancora martedì. Attraverso col rosso con te, verso del rosso con te. Non male, non male. Come intro ci posso stare. La produzione di Sick Luke non è per niente brutta, anzi carina. Io ho un problema con la voce di Gazzelle, non lo riesco proprio a sentire, mi dà fastidio. Però comunque fa un ritornello che ci sta. Bello, mi è piaciuto un sacco il canvas della canzone, fighissimo, proprio a livello grafico. Tedua, nonostante un artista che negli ultimi 2-3 anni non riesco proprio ad ascoltare, proprio mi annoia, devo dire che ha fatto due strofe niente male, quindi come intro ci posso stare. Partirei, cioè andrei subito. Passiamo alla seconda canzone, Creature, con Joliet e Hernia. Corino. Bello. Bello. Bella anche la produzione. In me non vince la fede, non ho motivo per credere. Quando è buio si fa sera, una parola buona una candela. Ma il tempo la esaurisce perché c'era. Conta solo il tuo guadagno che ne dico. Vabbè. Il cielo c'è silenzio, che tutte le preghiere non ci arrivano. Questa è una hit, davvero mi è piaciuto un casino, soprattutto per Joliet che secondo me ha sfornato sia una strofa che un ritornello davvero lit. Hernia, lo sapete, a me è un artista che non mi fa impazzire, sa scrivere molto bene ma non riesco proprio a sentire la sua voce, il suo flow non mi piace, quindi la sua strofa ok, però se fosse stata una canzone solo di Joliet mi sarebbe piaciuta 3 volte tanto. E andrei avanti anche in questo caso, prima di andare avanti, la produzione Sick Luke è veramente un point. Andrei avanti adesso con Il giorno più triste del mondo con Ariete e Mecna. Mi ritrovo qui a scriverti senza misure. È un po' che non ti penso, ma non mi aiuta a farci. È stato un viaggio d'ora torno e tu non mi guardi più. No. Era pomeriggio, lo ricordo bene. Fuori era uno schifo, dentro stiamo bene. Tu eri quasi in giro, io vestito a casa. Era il giorno più triste dell'anno, abbracciami forte. Che ok. Per sperare passi. Quando tutto cade puoi desiderare di restare in piedi. Vedo le strade riflesse nel cielo, ma so che passerà. E perdo un pezzo, ma non mi tanto. Diciamo che lì dove Ariete mi ha fatto cascare i coglioni a terra c'è stato Mecna che me li ha risollevati. Ora, per carità, non intendo insultare o altro Ariete, perché in quello che fa è sicuramente una bravissima artista, un po' troppo indie a mio avviso, è proprio roba che non mi ascolterei mai. Invece Mecna nella sua strofa ha messo un po' di energia in più, secondo me l'ha resa un po' più... boh, figa da ascoltare, ha fatto una bella strofa rappata e tutto. Chiaramente da una canzone che si chiama Il giorno più triste del mondo non è che mi aspetto un banger, quindi ci sta che la canzone sia così, però ho preferito nettamente la strofa di Mecna, davvero molto bella. Ancora una volta la produzione Sick Luke è davvero on point. Io andrei con la quarta canzone, Solite pare, da Supreme e Sfera Ebbasta. Mi sogno in un posto in cui mi sopporto, mi volevo stronzo per stare al mondo, tu. Va bene. Con le solite pare. Lei mi chiama solamente se piange sta male. Quattro cube nel collo. Ogni strofa è la stessa. Quinta nel letto fa ogni porcata che voglio. Sai che prendiamo tutto e dopo scappiamo. Cambiamo vita, cambiamo quello sotto. Sto parlando con Dio dall'ultimo piano. Tu scusami se non parlo con te, non fumo con te, no, no. Io sono lo stesso di sempre, con le stesse pare di sempre. Niente, non fa qui mi, solo questo ti. Chiedo mo' all'ami, quando piango gli occhi sono tsunami. Ma siamo in real life, dove cazzo vai? Dove cazzo vivi? Come cazzo stai? Bitch, what the fuck, cazzo sei il diavolo? Sick fumo come un cazzo zero. Allora, vi dico che è molto meno peggio di quanto mi aspettassimo, soprattutto di come mi sembrava quando è partita la canzone. Sfera Ebbasta all'inizio non mi è piaciuto per niente perché mi sembrava la solita strofa, invece vi dico che nella seconda parte ci sta. Ci sta, è sempre la solita strofa, però ci ha messo forse un qualcosina in più. Da Supreme il ritornello
lo posso anche salvare, ok, ci posso stare, perché quantomeno sta bene sul beat, però a me dà troppo fastidio tutto il suo modo di rappare, tutto il suo flow, per me è inascoltabile, ok, per me, per te è una bomba, sono felicissimo per te, però per me non si può proprio sentire. Nel beat, che comunque è sempre carino, ho sentito un sample che forse ho sentito in qualche altra canzone, proprio vi parlo di hit assurde che hanno fatto un sacco di streaming, però non riesco a trovare il titolo, cioè mi sembrava simile a livello di sound. Se voi l'avete scoperto, scrivetemelo nei commenti e andrei avanti con Falena con Franco 126, Coez e Ketama. E che la canzone di Spender è questa. Quando la tua mano mi ha lasciato solo, Franco sulla West Coast. Stato per un giorno in piedi sempre. Di colpo sentirsi estranei giù nel buio a piedi pari, di brutti sopra gli scaffali. Mi chiedevo se vuoi dividere la notte. Madonna santa. La notte entrata alla finestra come una falena. Tornavo a casa prima. Occhi grandi come due cristalli. Provo a non pensarci, ma c'è il diavolo a tentarmi. Siamo nel club, tutti sudati con i miei cani. Ti chiedi perché non passa il tempo. Mamma mia, devastante questa. Questa è semplicemente assurda. C'è Franchino sulla West Coast. Non pensavo che mi facesse vibare così tanto. Ma in generale devo dire che sono stati tutti bravi. Preferisco Franco perché boh, mi ha fatto impazzire. Che dire, il beat ricorda tantissimo, secondo me, quello di Freeman, che ha prodotto Same di Spender. Se non sbaglio, quel beat è stato prodotto da Freeman. Probabilmente perché entrambi sono West Coast in chiave un po' più love. Ma non mi sarei mai aspettato una canzone del genere da questi tre. Se non sbaglio, Sick Luke l'aveva anche mezza spoilerata sta cosa sulle domande, insomma, di Instagram, e secondo me il risultato è qualcosa di eccezionale. Vi dico, a mani basse, la migliore canzone di questo album è probabilmente anche la Soti 2022 per il momento. Bellissima, mi è piaciuta un casino. Andiamo avanti con Dream Team con Pyrex, Capo Plaza, Tedua e Shiva. Dream Team, PSG, Cash Machine. Questo è il flow di Sportswear. Volando backslider. Chiama il Dream Team se vuoi vincere. L'ho messa dentro da tre. Easy. Razza veloce, mangiano la polvere, non puoi rispondere. Ok. Di Monte Carlo, me la posteggia al parcheggio, tu non cercarlo. Plaza con Tedua, come un corsaro, la guardia costiera, mi cerca largo. Odiano vedermi vincere, frero. Farle difficile, frero. Dream Team, ora spara alle stelle. Assicurati solo che la tua Rolls Royce sia antiproiettile. Come se il mondo volesse le nostre preghiere, ma chi pregherà? Sono sorpreso innanzitutto perché mi aspettavo che questa traccia fosse una cacata colossale, invece non lo è, il che è già una notizia. Pyrex riprende il flow di Sportswear e soprattutto in generale in tutta la sua strofa, un po' anche come il beat della canzone, mi ha ricordato molto Che bello essere dark di Trap Lovers. Tra l'altro anche la tag è la stessa. Mi ha sorpreso un sacco sentire Plaza e Tedua alternarsi nelle strofe. Wow, cioè non me l'aspettavo minimamente. Poi c'è uno Shiva finale, e ora lo dico per tutti i fan di Shiva, che incredibilmente non mi è dispiaciuto, nel senso che alla fine secondo me non è stato neanche troppo male sul beat. Inutile perché la canzone secondo me poteva finire prima, però vi dico che a differenza di altre volte non l'ho trovato così inascoltabile. Cioè anche lui, bene o male, Sick Luke è riuscito a fargli qualche magia e l'ha fatto suonare decentemente. Quindi proseguirei con Entai con Gali e Tony F. Questo è Vapor. Se odio tutto, tu cosa mi dai? Oh. Ansia per anni, ho smesso con le modelle. Lei mi vuole 4L. Fumo verde come Dante. Sono bad boy, zero bad bitch. Prendo l'acqua con le MD. Va bene. Sto fumando dry e cali. Sposto la droga beata con te. Le navi. Tu sei wet, io fumo dry. La mia pistola fa pam pam. Tu si bi dentro la bag bag. Aspetta, vogliono farmi uno scherzo. Vorrei farti uno scherzo. Ho iniziato da un pacco da 4G. Ora passo il mio tempo con 4 bitch. Hai occhi red come un entai. Ansia per anni. Anche questa è veramente assurda. Fino adesso con Falena sono le mie preferite. Innanzitutto produzione spettacolare secondo me a questo giro di Sick Luke, perché inizia in maniera molto vapor, aveva quelle vibes un po' di succo di zenzero mi ha dato, almeno a me. Poi la realtà è che il beat si evolve, prende un sacco di altre influenze anche nella seconda strofa. Gali e Tony veramente on point, si alternano nelle barre, nelle strofe, nel ritornello. Secondo me hanno fatto il devasto e... bella, cioè veramente mi è piaciuto un casino, ve lo giuro. Comunque la prossima è La Strega del Frutteto, che vi ho detto che ho reactato, il link lo trovate in descrizione. Di conseguenza andiamo a Clochard con Taxi B e Pyrex. Clochard, senza trap. Mi ha fatto crazy mamma.
Ombra l'inferno che rotta il mio stile, va oltre giù basket il coen. Basta giù col diavolo, mi sta simpatico, carico e scarico il battito. Madre no, cazzi, per due Pyrex più taxi, siamo zombie in design. Mi frega un cazzo di ciò che pensi, yeah. Popstar perché è quello che siamo, yeah, yeah. Te parli tanto, non ti muovi un passo. Sai che torno vivo a casa con il tuo... Carina, ci sta, vi devo dire la verità, Pyrex secondo me l'ha carriata, nel senso che ha fatto una strofa troppo potente, invece sia il ritornello che la strofa di Taxi non mi hanno fatto onestamente impazzire, mi aspettavo qualcosina in più da questi due nomi insieme, cioè per carità Pyrex ha rispettato le aspettative, anzi ha fatto veramente una bella strofa, però da Taxi mi aspettavo qualcosa in più, anche il fatto che grida per tutta la canzone non mi fa impazzire, diciamo che secondo me può fare tranquillamente di meglio. Passiamo alla prossima, Sogni Matti con Leon Fan e Drust. Ti farò sentire ciò che vuoi, sogni che ho miei dei, ti farò. Sembra Blanco. Il mondo perde colore quando mi sveglio, ho sempre peggio. Quante volte ti ho chiesto, ti prego cambia atteggiamento. Mi ricordo l'ultima volta, quando ti ho guardato ho detto esci da quella porta. Figlio dell'inverno, figlio del caos, stare qua e narrarti i sogni ma ti continui i passi. Ma dopo no mai, no mai, cose che dico del tipo che ormai, dai, a fine fiaba mi sa non ho vinto. No ragazzi, questa per me no, per carità, nel suo genere, in quello che vuole essere, la canzone non è malvagia, però sinceramente non me la riascolterei mai. Detto questo, Leon Faun è meno peggio di quanto mi aspettassi, ma probabilmente solo perché ricorda Blanco, almeno nel ritornello, e quindi questo non so se è una cosa positiva o negativa, onestamente. Drust ha fatto il suo, ma onestamente tutta la canzone per me è un no. Andiamo con Faccio Cose, dove troviamo Jake La Furia, Fabri Fibra e Easy. Vedo gente faccio cose come Nanni, di frequente mi faccio cose in grammi. Cerco il fuoco mordan come a Santo Domingo, minchia ancora che spingo. Va bene. Sono come ghiaccio, sopra un solo tempo. Sono come Baggio, come Shevchenko. Faccio cose, vedo gente. Odio il pop e anche il popolo. Non segue i social, cose che so già. Tipo domani non se lo ricorda. La droga uccide ma pure la noia. Sono come te, però ho fatto cose, ho visto pure gente. Va bene. Il giorno del giudizio sarà molto peggio. Non c'è più giudizio, manco lo stipendio. Ok. Yeah. Ci sta, non la mia preferita, però neanche troppo male. Carina la strofa di Jake. Quella di Fabri Fibra ci sta. Vi posso dire una cosa però, non ha fatto una cattiva strofa, ma se l'avesse fatta qualunque altro rapper che non ha il nome di Fabri Fibra, probabilmente direste tutti che era mediocre. Non perché è brutta, ma perché probabilmente molti di voi, solo perché è di Fibra, diranno che è la strofa dell'anno. Invece secondo me come strofa ci sta, ma non è niente di più. Detto questo, anche Easy ha fatto un po' il suo compitino, quindi in generale tutta la canzone non mi ha fatto impazzire. Andiamo avanti con Mosaici featuring Gaia e Carl Brave. Io non ti credo, ma credo che ci sarà qualcuno. Ma il beat ricorda uno di Kanye West. Siamo in raggio un bad trip. Hai detto basta con 3D. Ricominciare sarebbe uno sbaglio. Come spegne il fuoco con ventaglio. Il passato che bussa alla porta, che mi fa dormire col senso di gol. Ok. Sembriamo dentro una borda fatta con acqua di fogna. Io non ti tra i vetri rotti rivedo mosaici di notte. E scorre un fiume dalla tua finestra. Per una volta scegli di andartene. Ringrazio tuo santo adesso parti. Ok. Ci sta, niente male, così come altre canzoni come magari Sogni Matti oppure Il giorno più triste del mondo, non è nelle mie sonorità, insomma in quello che ascolto di solito, però a differenza di quelle questa mi è piaciuta, cioè comunque ci sta. La produzione mi ha ricordato un sacco qualcuno in stile Kanye West, non so dirvi perché. Gaia fa un bel ritornello, una bella strofa, anche Carl se l'è cavata piuttosto bene, quindi comunque la canzone in generale per me non è per niente male. Passiamo alla prossima, Temporale, Kitama, Easy e Luque. Questa invece è una canzone dei Red Hot Chili Peppers. Niente da dimostrare. Ti sto facendo piovere, non è il temporale. Entro in casa come chi porta l'arredamento. Scritto la merda, scritta nei libri, di come tu andò a pizzare lì. Ok. Fino a domattina dopo sarà guerra come l'Indocina. Fammi luce ora che sono giù, così avrò la luce per tornare niente in cima. Bello. Ho vinto la corsa, rallentare è impossibile. Verso un mezzo milione, raddoppio il mio fatturato. Ok. Giuro ti vendichiamo, già lo stiamo sentendo. Mi sono fatto da solo, potrei anche non
salutare. Anche questa non tra le mie preferite, ma comunque per niente una cattiva canzone, anzi ci sta. Ketama dà tutto l'impronta che ricorda molto il Sound 126, poi ha tutta la canzone perché fa il ritornello, in generale tutto il pezzo è abbastanza sad, Izzy fa una bella strofa, Luke è pure. Comunque continuo a dire che questo album, per quanto mi riguarda, c'ha i canvas più belli che abbia mai visto nel rapper italiano, sono proprio fighi a livello grafico. E boh, dai, finiamo perché sono un po' stanchino, andiamo avanti con Funeral Party con Cosmo e Popex. Boh. Vado a un funerale, ma sono fatto. Ok, siamo in due. Il nostro tempo rubato. Io sono vivo e non ci credo. Non sono niente, sono un momento che trascorre. Ok. Mi sento felice, non capisco. Scrivo una lettera d'amore dal pianeta Terra. Lettera d'amore, faccia della merda. La notte è già finita, sembra. Va bene. Sulle scale di notte, se ti piglio poi ti incollo di botte. Things are gonna make me happy. Vabbè, l'inglese lasciamola all'inglese. Anche questa secondo me a modo suo è una delle hit più clamorose dell'album, sicuramente una di quelle che si differenzia di più perché è ricca di influenze, diciamo che è la più forse sperimentale, diciamo così, anche se di sperimentale non ha tantissimo, però sicuramente è quella che ascolti e ti rendi conto che è diversa dalle altre che seguono per lo più un filone pop, hip hop, indie. Questa secondo me c'ha qualcosina in più. Proseguiamo con Pezzi da 20, Emi Schilla e Side Baby. Soldi sui conti correnti, voglio il mondo, ci contendi. Bello. Io e i miei amici zero friend. Quando arrivo nel locale tutti fanno la ola. I miei fravita illegale non ne fanno parola. Li ho fatti quando non era di moda. Non siamo uguali, no fra. Quindi se parli di me fai il vobra. Occhi aperti a fare spinti. A 2:20 su una Bentley. Mio fratello ha più bianca degli eschimesi. Non ti senti un criminale, hai fatto sei mesi. I miei fratelli fanno tutto per le banconote, vendendo coca occhiali da sola anche quando è notte. Vi dico la verità, mi aspettavo di più da Side. Cioè la strofa che fa è un po' cortina, ma a prescindere da questo non mi ha fatto proprio impazzire. Per carità, ci sta, però so che lui può fare molto, ma molto di più. Invece Emi Schilla, bene o male, ci ha saputo stare sul beat. Quando si tratta di rappare, lui alla fine lo sa fare. E che poi come persona è un po' un coglione, con tutto il rispetto per te, Emi Schilla. Passiamo a Camel e Malinconia featuring Psicologi e Coco. Camel e Malinconia. Guardo vecchio. Bello il beat. Bello. Bello Coco, bello. Jordan Virgil Abloh made in Albania. Spero tanto lui ti scami, così mi godo lo show. Oh, oh. Non male che dovevi restare sempre mio. Sta buttando. Prenderò la tua quando sarà a terra. E forse siamo come il vento che ti passa tra i capelli. Camel e Malinconia. Produzione veramente spettacolare. A livello di come suona il beat è troppo chill. Forse la mia preferita è l'album, perché proprio è la pace dei sensi. Sia Drust che Kaneki sono stati molto bravi. E Coco però l'ha carriata. Cioè ha fatto una strofa, ha fatto tipo 40 secondi in cui ha trainato gli Psicologi, ha trainato Sick Luke. No vabbè, a parte gli scherzi, ha fatto veramente una bella strofa. Nulla da togliere agli Psicologi, però lui sul beat c'è stato troppo bravissimo. E io direi di concludere, grazie al cielo, con Libertà con Duke Montana. Sick Luke e Duke. Vedo solo che sa di boomerang. Bene. Sai che ancora non mi frega un cazzo. Sopra il beat con mio padre. Nessun altro lo può fare. Qualcuno sopra un Range Rover. Continuo a cercare un motivo. Perché fare quello che faccio. Minimalista, niente ora addosso, solo spare grezze. Faccio soldi come Pochetti. Fanculo al disco d'oro, questo disco esplode. Rappresento Roma dal 90. L'anno quando ho fatto il primo disco. Se la base non l'ha fatta Luke, non c'è sputo sopra. Bellissimo modo di concludere l'album. Non tanto per la canzone, che comunque carina ci sta, ma perché comunque rivedere uniti padre e figlio sullo stesso beat, beh, è una bella cosa. Si sono un po' raccontati
fine la canzone, il fatto che Duke Montana ha avuto Luke a 18 anni e tutto il resto. Che dire, Sick Luke, nonostante io non straveda per lui come rapper, devo dire che in questa canzone non è stato poi neanche così malvagio, è stato in grado anche di concedersi il giusto tempo nell'album, perché non è un segreto che lui come produttore è un buon producer, questo album è una prova, però come rapper diciamo che c'è ancora abbastanza strada da fare. Però voleva fare magari una canzone, l'ha messa così alla fine e devo dire che ci sta tantissimo. Che dire dell'album? Vi dico la verità, mi è piaciuto veramente tanto, soprattutto per il fatto che non avessi così tanto hype anche a leggere il nome della tracklist. Diciamo che l'ho ascoltato con la consapevolezza, o comunque avevo già messo in conto, metà album saranno skip, se ci sono 5-6 hit già per me è un miracolo. E invece devo dire che alla fine tutte le canzoni hanno il loro perché. Lui ha cercato giustamente di unire i due mondi in cui produce di più, ovvero trap e indie ormai. Diciamo che comunque ha mescolato tutto molto bene. Mi è piaciuto. Direi che questo è già un buon modo per iniziare il 2022. È un possibile AOTI o comunque un album da mettere già in top 5, top 10. Chiaramente aspettiamo tutte le altre uscite perché siamo solo inizio anno. Vi ricordo che ho fatto la top 5 comunque degli album del 2021, la mia top 5 del rap italiano, quindi ve la lascio in descrizione, così come anche la top 10 del 2021 del rap americano. Cosa ne pensate di questo album? Siete rimasti sorpresi? Vi ha deluso? Qual è la vostra traccia preferita? Lasciatemela qui sotto con un commento. Se il video vi è piaciuto, chiaramente vi invito a lasciare un mi piace, se non lo siete iscrivetevi al canale, se lo siete già attivate la campanellina così non vi perdete ogni video, ogni reaction che uscirà in questo 2022. Condividete questo con quanta più gente volete, potete, mi raccomando, cerchiamo di crescere. Noi ci vediamo ad un prossimo Slat.